Ma sono fatti i due Che lo è il sociale? Ma sono fatti i due Non farla l'anzipano Vuole essere accolazzata Dipende cosa sei disposto a fare? Dammi le gomose Dammi le gomose E' a casa, è lontano No c'è Non fuga Non fuga Facci vedere, dente per la dente Proviamo Lì, l'abbiamo capito E' una cittina C'è una cittina C'è una cittina E' una cittina E' una cittina E' una cittina Un prize E' esposito E' esposito Casimo Manos Guarda, guarda Quando forse non vedi anche finiti bene È la schiena Ciao, ciao, ciao! C'è la fase, c'è la fase. Ma è scemo. C'è la fase, c'è la fase, c'è la fase. C'è la fase, c'è la fase, c'è la fase. C'è la fase, c'è la fase. C'è la fase.